Che importa con chi tu sei quando il mio letto è vuoto? Che importa il suo nome se tu lo chiami amore? Quando c'è stato un giorno che eri tutta per me? Ma quando mi dicevano che non mi meritavi e andavo contro tutti allora mi capivi? Lo so, non ti ho portata in braccio oltre la soglia. Come vedi il nostro amore era nato come foglia. Quello che mi puoi dire è mancanza di reazione ma a certi colpi bassi non ti puoi più rivoltare. E poi non te ne andavi lontana senza meta. Lui già ti aspettava, la farsa era completa. E ti ho aiutata pure a caricare le tue cose. La macchina era piena e ti ho lasciata andare. Ora riderai di me con il tuo uomo accanto e ti dirà son certo lui non ti amava tanto. Ma che ne sa lui del mio amore? Solo ora ti ha avuta, dopo che sei cresciuta, dopo che sei scappata. Ma in fondo cosa vuoi? È questa qui la vita. Sarebbe stato peggio non averti mai incontrata.